Un caloroso benvenuto a tutti, parenti e amici che sono arrivati da vicino e da lontano. Oggi è una celebrazione. Una celebrazione d'amore, di impegno, di amicizia, di famiglia e di due persone che sono in essa per sempre. Per questo siamo qui riuniti, per celebrare il matrimonio di Marco e Simone, che hanno deciso di percorrere questo viaggio insieme e desiderano condividere con voi questo momento di gioia. Il matrimonio è forse l'avventura più grande e più impegnativa dei rapporti umani. Nessuna cerimonia può creare il tuo matrimonio, solo tu puoi farlo. E quando ci pensi, tutto è un po' strano. Stai su un palcoscenico ornato di fiori o piante, guardando da vicino tutti coloro che hanno significato qualcosa negli ultimi anni, beata gioventù. Allora, perché lo facciamo? Perché nonostante tutte le nostre differenze, l'amore è ciò che tutti noi condividiamo. È il grande unificatore, la nostra verità universale. Non importa chi siamo, da dove proveniamo, quello che crediamo o la persona che amiamo, l'amore è universale. Ecco perché entrambi stanno qui. Ecco perché siete tutti qui a guardare Marco e Simone, che stanno in piedi davanti a voi. Abbiamo tutti amato nelle nostre vite e in questo momento ci viene ricordato che la capacità di amare è la parte migliore della nostra umanità. Tutti noi oggi abbiamo le nostre storie d'amore. Alcune sono brevi, altre lunghe, mentre alcune sono ancora inespresse. Ci sono capitoli in tutte le nostre storie, tristi o deludenti, e altri che sono eccitanti e pieni di avventura, proprio come la storia di Simone e Marco, che si sono conosciuti per caso e che con il passare del tempo, rischiando, hanno deciso di scommettere sul loro amore. Una scommessa che oggi dimostrano entrambi di aver vinto. Ora lasciamo spazio a coloro che più vi amano e che vogliono rivivere insieme a tutti noi il viaggio che vi ha portato fino a qui. Siamo grate di essere a questa festa, in riva al mare, tanto attesa, tanto preparata, tanto annunciata. Siamo grate, siamo felici ed entusiaste di aver visto questo amore crescere e farsi strada, piano piano, tra Marco e Simone. È entrato nelle loro vite con dolcezza e si è preso sempre più spazio. In tutti questi anni abbiamo visto Marco cambiare con noi tante e tante volte. E che dire? La versione migliore di lui è quella decisamente con Simone a fianco. Abbiamo avuto la fortuna di diventare la famiglia l'uno dell'altro, condividendo tanto amore, tanto dolore e tantissima isteria. Per tutti e tre è stata sicuramente un'esperienza molto forte, quella vissuta a Bolzano. Poi, come giustamente capita, le cose sono cambiate, sono evoluti, noi siamo cambiati, siamo cresciuti, ma ci siamo sempre stati. Qualcuno di noi ha imparato a prendersi cura di sé e qualcun altro invece ha imparato a farsi accudire, ha imparato ad affidarsi.
Tu questo l'hai imparato con Simone, condividendo le vostre passioni e costruendo assieme quello che oggi è il vostro emozionante presente. Una vita in due è felice solo se la si condivide con qualcuno che ti è leale, come un vero amico sa fare. Quindi, caro Simone, stai per fare un'ottima scelta. State creando una perfetta unione. Continuate a ridere, continuate a godervi la vita come state già facendo, siate sempre complici, non dimenticatevi mai del bellissimo viaggio che avete fatto per arrivare a questo giorno. Vi vogliamo sempre bene. Simone, sei sempre stato la mia roccia, il mio punto di riferimento e la mia più grande ispirazione. Ricordati per sempre il significato della formula che ci siamo tatuati sulla nostra pelle. Se due sistemi interagiscono tra loro per un certo periodo di tempo e poi vengono separati, non possono più essere descritti come due sistemi distinti, ma diventano un unico sistema. Ed è proprio così, distanti ma comunque vicini. Sei il mio orgoglio più grande della vita. Tu, Marco, sei entrato in punta di piedi nella mia vita e anche tu hai un posto particolarmente speciale nel mio cuore. Sei una delle parti migliori di mio fratello, oltre a me, e per me, più che un cognato, sei un vero secondo fratello. Abbiamo un legame intenso e particolarmente unico. Entrambi mi avete insegnato che non c'è cosa più bella che scegliersi ancora dopo tanti anni vissuti insieme. Il mio augurio è che la gioia di oggi vi possa continuare a tenere legati l'uno all'altro per tutta la vita. Vi auguro un amore senza limiti, che cresca senza avere una fine. Vi auguro di essere felici, ma di quella felicità impossibile da nascondere. Vi auguro di avere per tutta la vita la stessa luce negli occhi che avete ora. Vi auguro di essere sempre voi stessi e di conservare il vostro incanto. Vi auguro di non perdere mai quel sorriso che ai miei occhi vi ha resi unici al mondo. Vi auguro inoltre di splendere come splendete in questo momento e sono certa che continuerete a farmi sognare come avete fatto finora. Avete dimostrato che l'amore a colori riesce a superare i pregiudizi e gli ostacoli. Siete l'esempio che non bisogna mai, ma mai arrendersi. Siete la mia felicità più grande. Vedervi insieme mi rende davvero felice e fortunata. Sarò per sempre al vostro fianco, sono tanto ma tanto fiera di voi. L'amore è quella cosa che rende il viaggio degno di essere percorso e voi ne siete la prova. Vi amo con tutto l'amore del mondo, per sempre vostra sorella. Versiamo i singoli colori che rappresentano voi, Simone e Marco. Tutto quello che eravate, tutto quello che siete, tutto quello che potrete diventare. Questo perché il matrimonio si basa sulla forza dei singoli individui che insieme diventano unici. Ora voi due, insieme ai vostri testimoni e alle vostre mamme, versate la sabbia dei vostri colori e così come le vostre sabbie si stanno mescolando, le vostre vite si stanno unendo in una sola. Silvia Agnese, le mamme possono mescolare le sabbie. Marco, Simone, questa sabbia rappresenta il vostro presente e il vostro futuro, l'unione della coppia, l'inizio di una nuova famiglia, due individui che diventano uno attraverso il matrimonio. Proprio come questi granelli di sabbia non potranno mai essere separati, così sarà la vostra vita insieme. Queste mie parole le dedico a te. A te che con quegli occhioni grandi guardi il mondo con lo stesso entusiasmo di un bimbo. A te che mi insegni ogni giorno ad affrontare la vita con il sorriso nonostante le difficoltà che ci sono, e sappiamo che ne abbiamo incontrate tante. A te che mi sprogni a fare mille cose, che mi insegni ad essere entusiasta di ogni piccola cosa e che senza di te avrei fatto meno della metà di ciò che abbiamo fatto in questi anni, anzi forse nessuno.
Abbiamo preso 1000 aerei, abbiamo esplorato deserti e dormito sugli alberi al circolo polare artico. Abbiamo volato in mongolfiera e attraversato l'India zaino in spalla. Chissà quante altre avventure ci aspettano ancora, e noi continueremo a esplorare il mondo con lo stesso entusiasmo e la stessa felicità del nostro primo viaggio a Salisburgo. Ti prometto che il viaggio che è cominciato ormai 9 anni fa continuerà ad essere il nostro viaggio più bello. Ci saranno sicuramente degli imprevisti lungo la strada, sappiamo che sarà così, ma vedrai che insieme arriveremo lontano sani e salvi. Inoltre, faremo capire anche ai più testardi che la nostra storia è semplice normalità, una bellissima normalità. Ti prometto che quando avremo i capelli bianchi ci guarderemo indietro e saremo fieri di questo viaggio, il nostro viaggio. Ti amo. Chi l'avrebbe mai detto che ci saremmo ritrovati qui oggi ad unire le nostre vite in una sola e ad iniziare un nuovo capitolo della nostra vita? Ancora mi ricordo quel giorno famoso in cui ci siamo rivisti dopo la Spagna. Tu, pieno di affetto, mi hai stregato. Io cercavo solo un amico, un punto di riferimento e una persona con cui ridere, scherzare e fare aperitivo. E poi, quegli occhi chiari e quel sorriso dolce mi hanno fatto capire che stava nascendo qualcosa di strano in me, qualcosa che non avevo mai provato fino ad ora. I mesi passano e arriviamo al primo viaggio fatto insieme, Salisburgo. E pensare che nessuno dei miei amici e parenti sapeva che io fossi lì con te. Forse quello è stato davvero il momento in cui mi sono realmente reso conto che mi stavo innamorando di un ragazzo dolce, affettuoso, ma soprattutto di qualcuno che mi avrebbe reso davvero felice. Con te ho imparato ad amare una persona indipendentemente dalla propria natura o dal proprio sesso, ma di innamorarmi dell'anima. Insieme ne abbiamo passate di tutti i colori e sono pronto ad affrontare con te tutti gli ostacoli che la vita ci metterà davanti. Ho deciso che avrei iniziato il viaggio più importante della mia vita e che ti avrei seguito in ogni parte del mondo. Oggi non voglio solo sposarti, ma voglio dirti grazie. Grazie per esserti trovato lungo la mia vita. Grazie per proteggermi, per amarmi con tutti i miei difetti. Grazie per sopportarmi e supportarmi in ogni momento della nostra vita. E grazie a tutte quelle persone che sono qui oggi con noi. Penso che il regalo più grande che potremmo mai avere è proprio quello di poterci girare verso di loro e di vedere la felicità negli occhi di chi ci ama e chi ci sostiene. Solo noi sappiamo quante lacrime abbiamo versato per combattere l'ignoranza e l'orgoglio e per far capire che non siamo due mostri solo perché abbiamo deciso di amarci. Che non siamo due cattivi esempi per le nuove generazioni, ma anzi che rappresentiamo l'amore quello puro, quello vero e quello che non ha regole. Ci sono persone al mondo che non meritano di vivere la nostra storia e soprattutto non meritano di avere un briciolo della nostra felicità. A questo punto è arrivato il momento di dirti che io, Simone, accolgo te, Marco, come mio sposo, divido con te il nostro mondo e di farti vivere al massimo la vita e di amarti e onorarti per sempre. Tu, Marco Girardi, vuoi prendere qui presente Simone Salton come il tuo legittimo sposo, promettendo di essergli fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e soprattutto nella malattia, e di amarlo e onorarlo tutti i giorni della tua vita? lo prometto, sì. Lo voglio. E tu, Simone Salton, vuoi prendere il qui presente Marco Girardi come tuo legittimo sposo, promettendo di essergli fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarlo e onorarlo tutti i giorni della tua vita? Lo voglio. Io, Matteo, dichiaro Marco e Simone uniti in matrimonio e vi dichiaro finalmente marito e marito. A questo punto, lo sposo può baciare lo sposo.
Hope when you take that jump, you don't feel the fall. Hope that you fall in love and it hurts so bad. Say just to be with
My head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every I need you to